Ci sei Milano! Non posso dividervi tra te, no, non posso più restare ferma ad aspettare, no. Io che avrei vissuto con te, nella nostra vera città, solo con l'istinto che... Non posso più dividermi tra te, no, non posso più restare ferma ad aspettare, no. No, no, no! Amore, no, io non ci sto, fuori, fuori, ho resti lì. Non vivo più, non sogno più, ho paura. Ora aiutami, amore, non ti credo più, ogni volta che vai via, giuri che... Non solo per te, no, no, non ti credo più, ogni volta che vai via, giuri che... Ma tutto questo a me non basta, adesso cresco Voi sentire il coro, mi amo! Amore! Amore non ti credo più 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 Ogni volta che vai via mi giuri che non sarà mai l'ultima L'ultima preferisco dirti Fammi vedere il coro, tutti! Le mani nel cielo! Tutti! Salta, salta, salta! Fai vedere, fai vedere, fai vedere Non posso più Non posso più dividermi Tra me! Non posso più Restare ferma Ad aspettare Ma Non posso più Non posso più Non posso più Eccolo! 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 Grazie di cuore! Ciao! Mi sei mancato da morire! Che sorpresa E che stronzetto! Perché Gli ho detto Vieni a vedermi a Milano Anzi, prima ti ho detto Vieni a Bologna No, perché sono a Milano che presento il disco Per la promozione E quando sono a Milano Mi dispiace, sono in promozione Ho una cena Ma poi... Che cena? Con gli Dei Con gli Dei, esatto Non sto scherzando Stasera ero a cena con gli Dei Ma ho detto Vado dall'unica Dea che conosco Tu! Ciao! Ciao! Biagio, grazie! Ah! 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 Mio fratello Biagio Antonacci! Ma dai, veramente no! Cioè, è passesco Veramente non lo sapevo, eh! Che roba! Ma quando è successo l'ultima volta? Perché è successo qua Che lui mi ha fatto la sorpresa Quando ero più piccola Nel 2001 forse, boh! Vero? Vabbè! Avete visto, le cose si ripetono E quando sono vere Ti viene una botta al cuore